Chi è interessato, domani ci sarà la conferenza stampa del film che è aperta a tutti, anche perché non vorrei raccontare troppo del film, anzi vorrei che decidesse Lucille cosa dire, perché è un film molto particolare che secondo me si apprezza al meglio non sapendo molto. È una storia dei ragazzi e delle donne che vivono in un posto sperduto vicino al mare, un'isola, un posto di mare non meglio identificato, in un tempo sospeso, insomma un film da un'atmosfera quasi da favola nera, da magica. Infatti vedi, mi dice già di stare zitto, quindi dirò poco. Le passo a lei la parola per dire lei cosa ci vuol dire. Buonasera, je suis très très contente de voir autant de gens dans la salle. C'est la première projection en Italie. Je vais pas vous dire grand chose avant, ce serait dommage. C'est un film que j'ai mis beaucoup d'années à réussir à faire parce que les financiers n'en voulaient pas. Mais c'est un film qui est très personnel et je suis très heureuse que vous le voyez ce soir. C'est un peu comme un voyage. Par moments, c'est un peu désagréable, un peu oppressant, un peu déstabilisant. Enfin, en tout cas, j'espère que vous serez un peu déstabilisés et j'espère que vous aimerez ça. Et ce qui est bien, c'est que vous aurez toute la nuit pour réfléchir à vos questions. Et j'espère vraiment que vous viendrez demain à la conférence de presse et que vous me poserez plein de questions. Voilà. Sono molto contenta di presentare questo film alla prima italiana qui al Festival di Torino, sono contenta di vedervi così numerosi. Giustamente anch'io non ho voglia di parlare molto del film prima che voi lo scopriate. Vi dico solo che ho impiegato molti anni a realizzarlo perché i finanziatori non erano molto dell'idea appunto, di sostenere il mio film, però per me è un film molto personale e sono felice che voi siate qui per scoprirlo. È un viaggio particolare che a tratti può anche essere un po' spiazzante e destabilizzante e avete comunque tutta la notte per pensarci e per pensare alle domande che spero vorrete pormi numerosi domani alla conferenza stampa. Io due curiosità brevissime volevo chiederle però a Lucille. La prima è proprio banale, nel senso che oltre ai protagonisti in carne e ossa del film, secondo me il luogo dove il film è girato ha un'importanza grossa e volevo sapere quindi dove lo aveva girato. E poi questo è il secondo film di Lucille, il primo era un film del 2004 che si chiama Innocence, che stava a Toronto più di 10 anni fa e che era tutto girato in un collegio. Volevo chiedere questo suo interesse per raccontare dei microcosmi, delle persone che si muovono tutti in un ambiente da cui non possono quasi fuggire. Alors, la première question, c'est facile. Ça a été tourné à Lanzarote, c'est les îles Canaries, en tout cas pour les extérieurs. Ce qui était magnifique dans cet endroit, c'est que il y avait vraiment tout un univers qui était déjà là. Il n'y a pas eu grand-chose à faire pour créer un monde à part, un monde parallèle. Voilà, c'est déjà pour la première question. La prima risposta è molto facile, il film è stato girato a Lanzarote, nelle Canarie, quantomeno per gli esterni, e esiste già lì un universo molto particolare che quindi non ha avuto bisogno di grossi interventi per il set. Et pour la deuxième question, qu'est-ce que je peux dire? Oui, effectivement, je vois bien que j'ai une tendance à avoir envie, je trouve ça excitant de créer des mondes en soi, des petits microcosmes. Comme ce sont des microcosmes, au bout d'un moment, et que j'ai pas une telle imagination, au bout d'un moment, ils deviennent oppressants. On est enfermé dedans. Oui, c'est une part de choses que je sens dans la vie souvent, que j'ai envie d'exprimer, sans doute. E riguardo alla seconda domanda, sì, è vero che ho tendenza a desiderare di mostrare questi microcosmi, mi entusiasmano perché sono dei mondi in sé, ed è vero anche che essendo dei microcosmi e forse non avendo io particolare fantasia, danno un certo senso di oppressione perché sono dei mondi chiusi.
Et aussi, je voudrais juste dire une chose, c'est que j'aime vraiment que ce soit à la fois très beau, attirant, et effectivement très oppressant. C'est à la fois des paradis et des prisons. Peut-être qu'il faudrait que je fasse une psychanalyse pour dire pourquoi, mais c'est vrai que ça revient. Ed è vero che mi piace contemporaneamente che una cosa sia bella, attraente, ma che dia anche un senso di oppressione, cioè un luogo che sia al tempo stesso un paradiso ma anche un carcere, e forse dovrei fare una terapia psicanalitica per capire perché. Allora ringraziamo ancora Lucille Asialilovic, regista di Evolution in After Hours. Buona serata e buon divertimento.